Scrivo di continuo. Scrivo tanto e anche troppo. Soffro di insonnia. Invecchiando capita a tutti. In realtà ho sempre dormito poco, ho sempre pensato troppo. Pensare non va bene, difatti, in questa società, soprattutto occidentale, opera in modo incredibile per impedirci il pensiero. Non pensare diventa l'unico modo per sopravvivere a questo tempo infame. Ringrazio tutti quelli che mi hanno chiesto di essere taggati, che presumo resisteranno 1 o 2 minuti. Io da un po' di tempo, da qualche anno, vesto la mia poesia con la musica, come se avessi paura che la poesia non potesse bastare a se stessa, mentre la poesia è molto più potente del poeta. La poesia è all'interno di ogni forma d'arte, se no non è arte. La poesia è magica, perché lo so, dicono che non è per tutti, ma non è vero, è che tutti non sono per la poesia, è diverso. La poesia è per tutti. Se ne sta lì come una signora snob, aspetta di essere esplorata, scoperta, amata. Lo so, prendi un testo, lo leggi, fai fatica a capirlo a volte perché ci vuole anche preparazione. No, si deve allenarsi perché se alleniamo il corpo potremo allenare anche la mente. Però quando poi riesci ad estrapolare un verso come, so, mi illumino d'immenso, naufragarmi dolce in questo mare, nel pensier mi fingo, ti si apre un mondo. Proprio vedi i lampi di luce e cominci a guardare il mondo in un modo diverso, perché la poesia è magica. Se c'è qualcosa di divino, io credo che sia proprio la poesia. E più che la poesia in sé come oggetto, la poetica che è all'interno di ciò che è la poesia, cioè dentro la poesia c'è un qualcosa che va oltre. Mi fermo perché il discorso si sta facendo troppo complicato non è per me, chi mi conosce sa che faccio sempre l'asino, scherzo, rido, ma a volte scherzo e rido anche per nascondere il reale. Che ho la sindrome di Asperger, lo sanno gli amici, quindi è un modo per uscirne fuori, devi fare teatro. Bene, intanto ringrazio tutti coloro che hanno chiesto di essere taggati. Io, come ho detto prima, vengo dalla musica, sono il cantante degli Altari Totemico, il mio progetto mantra informatico, Moloco e soprattutto, in ultimo, un grandissimo disco che è uscito da poco con il mio fratello coelettico Alessandro Serravalle. Lo cito perché uno dei testi che leggerò è il titolo del libro e anche il titolo di un brano di Coelette. Per questo libro che vi faccio vedere, ecco, si vede appena. Devo ringraziare alcune persone, Ilaria Boffa, la mia carissima amica e grande poetessa, che mi ha aiutato nella preparazione del libro, Monica Guerra, che è una delle anime pensanti di questo mondo della poesia, creando eventi, e in più è una grandissima poetessa che io amo, e Giuliano Ladolfi, l'editore, perché oggi ci vuole un missionario che andrebbe protetto dal WWF per produrre poesia, soprattutto senza chiedere soldi al poeta, senza vendergli libri. Perché lo fa, sapendo già che non vende? Lo fa perché ama la poesia e perché è indispensabile per il futuro della cultura, ma non la mia poesia. È indispensabile che ci siano persone che ci credono, come ad esempio Loris Furlan che produce dischi sapendo di non guadagnarci nulla, compreso Coelette, ma lo fanno perché non potrebbero fare diversamente, è il loro modo di fare poesia. Bene, ora, questo libro è diviso in due parti, La memoria delle valli e 21 grammi di solitudine. La memoria delle valli è il mio vissuto, nei maceri, nelle campagne, il vissuto anche dei miei nonni, ciò che ci ha portato a essere quello che siamo. La memoria dimenticata, cioè la nostra storia, perché c'è una sorta di revisionismo storico che tende a cancellare la memoria. E dopo quest'anno nel quale abbiamo perso anche un'enormità di anziani che erano la nostra memoria, perché
Questa è una grande tragedia, cioè il numero di anziani persi che non ci potranno più raccontare niente, non ci potranno più raccontare la loro memoria e tutto scomparirà. Quindi la memoria è importantissima. La seconda parte è ciò che io sono, ciò che io vedo. Certo, cito Coelet perché per me è molto importante da sempre la filosofia coelettica. Quindi comincio, leggerò qualche testo della prima parte e qualche testo della seconda, e poi mi scriverete i vostri commenti, se sono negativi li cancello e basta. Cominciamo. Quando la nebbia si dirada, le forme in pianura si mostrano aspre, e trema la campagna nei maceri rossastri. Ci sono donne con ginocchia di canapa, gente dietro a nebbia sporca, pregna su noi incauti esploratori di frontiera, è gente addolorata, sanguigna. Ci sono alberi velenosi, ci sono guerrieri nei campi, guerrieri con scafandri che cantano, e la piccola poesia scivola dalle discariche, oh Padania che crolli, e con te le querce, gli olmi, soli i pioppi si sperdono all'orizzonte. Di mattina una catena di brina mi lega alla terra. Il fiume arrossato dell'orizzonte incendia le cime dei pioppi. Iside, la donna che tramonta, dalla schiena oscenamente curva e le mani sporche di una terra che la notte più non riconosce, ma trasuda fiele al mattino la Padania, con macchine d'acciaio che la sventrano. Iside, vanga rabbiosa, zolle dure, lontana. È ancora la sera. Mia madre sorrideva al tango delle dita musicali di mio padre. Lavoravo a 11 anni, credevo che il cielo fosse il soffitto di una grigia fabbrica. Poetavo un futuro oggi privo di quella poesia infantile. Poi tutti siamo morti. È gialla l'erba dove pascola la pecora. Lei mangia e bela senza il ricordo del verde. Mai più bacerò il viso di mia madre, né vedrò un tramonto sul Bosforo. È interessante la fisica del manto colorato del sogno. Cammino a piedi nudi sull'erba sintetica, simulo un giorno di sole in un mare di ghiaccio. Questa mattina mi sono svegliato vivo. Avessi ancora i miei anni sereni, i braghini corti, le polpette al sugo, la fisarmonica di mio padre, il tango di mia madre. Mia sorella vive in Ungheria, non so quando la vedrò. Nell'attesa me ne resto al buio, in una stanza vuota, a giocare con le storie di ieri e le foto sbiadite, ma vive. Mi specchia all'imbrunire. In uno specchio che è l'imbrunire. Dalla finestra allarmata osservo il mondo che scorre. Un video assente reclama indipendenza. Da una città che assorbe silenzi assordanti. Eppure ieri era primavera sul macero. La folaga rideva. Mia nonna batteva la canapa in un mondo leggendario. Mio nonno cavalcava quel giorno in cui nasceva mio padre. Il gregge pascolava tra le risa mie e fratelli nell'aia, fra la musica e mondi sconosciuti, in parole indifferenti. L'ultima della prima parte. Denudata terra, fiori di campo celesti, rossi papaveri tra grano e grano, rossi destini. Mamma è partita giovane, babbo a mani nere di fatica, vanga la terra dura, il dio delle cose si conosce nella rapa, niente vale al mercato la cipolla, il pomodoro marcisce nelle grandi feste, fisarmoniche canti, le danze, il nonno conta le storie, la fine della memoria, che tragedia! Ed ora 21 grammi di solitudine. Fango, vanga,
terra, bassa, dura, macchine, acciaio, ossa, città solitarie si stendono al tramonto. Ci sono bar, fumo, rumore, labbra rosse nella melma che dilaga. Le madri con figli da vendere pezzo a pezzo, bambine devastate dalle mani dei padri, alla luce falsata d'un sole giallo palude, al crollo di palazzi fatiscenti e borse compiacenti. Nelle campagne la mieti trebbia avanza alla fine del mito, al comparire del suo doppio. Ci sono uomini che vanno ad Oriente con la testa puntata a Occidente. La ricerca del piacere è unica equazione logica, matematica universale. Sognano le bambine mondi assoluti come le tessere di un mosaico, tempo illusorio, dall'universo dove si stendono acque chiare, uomini, formiche che arrancano, la migrazione neuronale in atto, lo svuotamento della psiche, azzeramento, 1000 anni indietro, 1000 anni avanti nel computer del tempo organico. Poeta urlante, per chi urleresti oggi? In questo tempo di menti statiche, per chi? La strada deserta tra palazzi fatiscenti dalle finestre sbarrate, agglomerati di polvere che riempie le vesti, un mare che ha perso l'azzurro. La dialettica attuale è un campo di sterminio, un lager d'assoluta dimenticanza. La memoria arde nel fuoco spento della storia. La dialettica attuale è un campo di sterminio, un lager d'assoluta dimenticanza. La memoria arde nel fuoco spento della storia. Forse la pensione non mi troverà. La signora sorride dall'alto, capisce chi sono, mi sente affine, alla ricerca di un'occasione perduta. Siamo entrambi consumatori consumati, ma chi raccoglie la verdura nei campi? Chi riempie il serbatoio dell'auto? Chi desertifica un terreno di scorie radioattive? Un bimbo scava con le mani dentro una tomba il dolore che non si vede, non ha corpo. Era l'ultimo brano che riguarda 21 grammi di solitudine. Acida la notte. Un lampione trema di luce fredda. Un bar abbassa, triste la serranda. I netturbini si preparano a raccogliere i rifiuti di una città che si decompone. Tempo, chiede il quasi morto. Tempo ancora per un sorriso. Tempo per una melodia di stelle. Ma lui, il vivo, il tempo quasi vivo annaspa, sulle rive dell'Eufrate una madre intona una negna dolorosa. Qui dove io vivo l'avverto nei miei 21 grammi di solitudine. Uno sperduto amore fluttuante si getta dalla rupe come melodia in divenire. Ed ora la conclusione del libro. Disquisire dell'immensità che a volte sorprende l'incedere del quotidiano, annacqua l'infinito. Guardo dalla finestra la nebbia che avvolge i frutteti, mi ci immergo come se la vita potesse esserne pregna. Versi avvinghiati al quotidiano rammentano di tanto in tanto l'immenso della loro provenienza. Ho finito, ogni tanto mi sono un po' incartato, però come se fosse in pubblico, no? Non si torna indietro, quindi non si ripete ed è giusto così. Il libro lo potete trovare se cliccate in Google 21 grammi di solitudine, appaiono tutti i posti dove potete comprarlo, da Feltrinelli alla Ladolfi, o semplicemente se avete voglia ordinarlo a me che ve lo spedirò. Io vi ringrazio per il tempo che avete dedicato a questo e il prossimo lavoro che presenterò sarà anche con un po' di musica. Ciao a tutti.